Beffarda sconfitta per il Monopoli al Barbera dopo aver disputato un ottimo primo tempo ed essere partita benissimo nella ripresa. La formazione di Colombo paga il calo finale, ma soprattutto un gran gol di Brunori. Un peccato, perché a conti fatti Piccini e compagni non avrebbero meritato la sconfitta, che non toglie nulla al campionato disputato sinora. La partita tutto confermato nel Monopoli, con Colombo che deve fare a meno di ben 7 uomini. Rispolverato Riggio in difesa, conferme per Tazzer e Langella a centrocampo. Il Palermo prova a partire forte. Al secondo un diagonale di Valente termina al lato di Ommolto. Un minuto dopo break di Vassallo, assist per Tazzer a destra. Sul cross del Ligure c'è la respinta di Buttaro, poi Langella svirgola la conclusione. Il Monopoli tiene bene il campo con Bizzotto e Vassallo che guidano i rispettivi reparti. Al 17esimo verticalizzazione per Starita, anticipato in extremis. I rosanero si accendono intorno al 23esimo, prima Fella sfiora il vantaggio chiudendo sul primo palo e deviando al lato di poco, poi trovano il vantaggio grazie alla complicità della difesa biancoverde che sale male, consentendo a Valente di ritrovarsi solo davanti al portiere. Il tocco è facile e Palermo in vantaggio, ma il Monopoli reagisce subito. Al 26esimo strepitoso Ghiebre a sinistra, cross al bacio per Grandolfo che in tuffo di testa batte Pelagotti per il suo quinto gol in campionato. Biancoverdi prendono coraggio e alzano il baricentro. Al 44esimo cross di Piccini, sul quale Langella arriva con un attimo di ritardo, si va a riposo sull'1-1. Nella ripresa il Monopoli parte forte e diventa padrone del campo. Al quarto un'azione ben costruita a destra libera Grandolfo, l'attaccante barese da posizione centrale impegna severamente Pelagotti. Ancora più clamoroso quello che accade all'ottavo: Mercadante si ritrova il pallone in aria e da non più di 8 metri conclude a botta sicura, ma il suo tiro viene smorzato a pochi passi dalla linea di porta da Starita. Occasione clamorosa davvero per il vantaggio. Filippi prova a cambiare le carte in tavola con 5 cambi in pochi minuti e funziona, in particolare la mossa di Silipo che si va a sistemare alle spalle di Brunori e Soleri, entrato nel frattempo al posto di Fella. Il Monopoli cale, non riesce più a ripartire, il Palermo ne approfitta. Al 37esimo sinistro di Silipo, respinto da Loria con difficoltà. Al 39esimo cross di Buttaro, Solieri anticipa tutti sul primo palo ma sperisce al lato. Il gol decisivo al 42esimo, Vassallo perde un pallone mortifero sulla tre quarti. Silipo verticalizza per Brunori che incrocia alla perfezione e non lascia scampo a Loria. Non bastano 5 minuti di recupero, Colombo inserisce anche Romano e Novella, ma la sostanza non cambia. Finisce 2-1 e si ferma a 7, la serie di risultati utili consecutivi ma a testa altissima.